E c'era qui la messa, e c'era qui la messa, e c'era qui la messa Buonasera, buonasera a tutti e cosa ti devo dire? Io ho controllato sul vocabolario Non gioco più, mi riposo Sei un cialtrone, adesso a casa lo sanno E aspetto, mi guardo la tua partita La mia l'hanno rinviata, mi godo la classifica lassù Perfetto, se volete eliminare Zuliani, la squadra blu, la squadra rossa Sei una roba fuori onda Eva, di là c'è gente furba, tu fai il ganassa di là E lo metto in registrazione, ti sta bene così impari? No, accetto, accetto, mi sta bene però attenzione all'avversario di stasera Cioè fosse Chievo o Milano lo capisco No, d'accordo Non è questione, secondo me è il braccio del Milano che è l'Udinese da affrontare in casa sua E' difficile per tutti E' una partita, direi, voglio dire, avrai il braccio del Milano ma l'Udinese non è che viene Un'unica disattenzione difensiva Have you ever walked alone at night like a man against the world? No, ha bene per centrare in casa sua Goal! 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 Vaxi Lopes la besta! Vaxi Lopes! Vaxi Lopes! Ed è gol! Ed è gol! Vaxi Lopes! Io sarò un cretino perché urlo, ma urlo lo stesso. Qualsiasi riferimento a quello che mi ha mandato l'e-bay non è casuale. Ed è il gol di Maxi Lopez. Ambrosini, Sedorf riceve. Sedorf perde palla, perde palla e innesca il contropiede, perde palla. Lancio, lancio per Lopez, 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 dalla destra Lopez, al centro, gol, gol, gol. E' c'era Ui, e' c'era Ui la messa, e' c'era Ui la messa, e' c'era Ui la messa di destra. il faraone la messa la messa il faraone E' finita! E' finita! E' finita! E' finita! Ma sono fatto così, ai bene e ai male! Sono fatto così! E' finita!